Io non ho messo Cercavi questa? Ti metti a progare tra le mie cose ora? E tu inizi a drogarti ora? L'aria è solo una canna Ma ti farebbe bene pure a te? Oggi è una canna Domani di che ti fai? Chi lo sa? Tu cosa mi consigli? Non c'è da scherzare Stefano No infatti Perché non sono fatti tuoi Invece si Come te la sei comprata? Va fuori di qui Ho visto che hai preso dagli a papà Mi sono preso in prestito Ne hai rubati? Non ti vergogni? Senti chi parla di rubare Che intendo? Niente Va fuori di qui No dimmi Non me ne vado più che non parli Stefano Ora Tutto Amici, professori Persino mamma e papà E che cosa mi hai lasciato? Io non ti ho rubato niente Se solo tu la smettessi Di farci vedere da tutti Magari qualcosa Non cambierebbe un cazzo Tu sei la gemella perfetta E poi non negarlo Ti è sempre piaciuto essere migliore di me Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti